Il sesso è divertente, lo fanno tutti, piace a tutti, più o meno, ma è anche un pochino una faticaccia, no? Trovare un partner, mantenerlo, decidere di fare un figlio, crescere quel figlio, dedicargli tutta la nostra vita. Non sarebbe più semplice a volte potersi semplicemente dividere in due e creare una versione identica di noi stessi? Ciao Detective, io sono Alice e oggi parliamo dell'argomento, forse, più vecchio del mondo, il sesso. Perché esiste il sesso? Perché per unirsi servono un uomo e una donna? Per scoprire la ragione per cui facciamo sesso, il primo passo è capire il motivo per cui esistono un sesso maschile ed uno femminile. I primi organismi viventi sulla Terra si riproducevano in maniera diversa, cioè asessuata. Da una semplice cellula se ne producevano due identiche. Questo tipo di riproduzione è molto vantaggiosa per una questione di numeri. Da un solo individuo, infatti, se ne possono riprodurre due. E poi la generazione successiva da due individui ne vedrà 4, poi 8, poi 16. È una crescita di tipo esponenziale. Ed è anche il modo in cui si riproducono la maggior parte delle cellule all'interno del nostro corpo. Ad un certo punto della storia del nostro pianeta è comparso un organismo quasi come per magia, che anziché potersi riprodurre da solo aveva bisogno di trovare un altro organismo per poter completare il processo. Questo organismo si pensa essere stato il primo a riprodursi in maniera sessuata e questo si pensa che sia accaduto all'incirca 1,2 milioni di anni fa. Il motivo per cui a un certo punto questa cellula ha deciso che da sola non ce la poteva più fare in realtà non è molto chiaro. Gli studiosi hanno infatti ipotizzato una serie di complicatissime spiegazioni, una più complessa dell'altra. Non solo l'organismo che aveva bisogno di fare sesso è rimasto, ma il modo in cui questo voleva riprodursi è anche diventato il più comune, tanto che la stragrande maggior parte delle specie viventi adesso si riproduce in maniera sessuata. Dunque, anziché chiederci perché il sesso è nato, è meglio chiedersi perché il sesso è rimasto. Se pensiamo ai numeri, come dicevo prima, in realtà il discorso sesso non funziona molto bene. Per produrre un individuo, infatti, ad ogni generazione ne servono almeno due, un maschio e una femmina. Di questi solo la femmina porta a termine una gravidanza e quindi svolge la funzione di duplicazione in un certo senso. Questo significa che per ogni generazione, solo per arrivare ad una soglia di rimpiazzo dei numeri, serve che ogni coppia faccia almeno due figli. Nel giro di poche generazioni, per il fatto che gli uomini non possano di per sé portare avanti delle gravidanze, gli organismi asessuati surclassano completamente, per quanto riguarda i numeri, quelli sessuati. Per questo motivo spesso i biologi considerano il sesso come un vero e proprio paradosso. Perché farlo se è così svantaggioso? In realtà la spiegazione esiste. E no, non sto parlando del fatto che il sesso è una figata. Quello è un meccanismo che la natura ci ha donato, a noi e a poche altre specie, per poterci rendere più desiderosi di farlo e per poter procreare con più facilità. Il sesso infatti è un modo per evolversi in maniera molto più rapida. Anche se per ogni generazione ci sono meno individui, l'unione di due cellule diverse per crearli fa sì che ci siano molte più combinazioni su cui la natura può agire e nel caso in cui una di queste combinazioni sia utile alle condizioni esterne, allora è più probabile che questo tipo di organismo sopravviva. Facciamo un piccolo esempio per spiegarlo. Come sempre rispetterò i diritti degli animali e utilizzerò delle dolcissime lumachine. Le lumachine Sherlock e le lumachine Watson sono due specie che vivono nello stesso laghetto. Le lumachine Sherlock si riproducono in maniera asessuata, mentre le lumachine Watson hanno bisogno di fare sesso per riprodursi. Per questo motivo nel laghetto ci sono molte più Sherlock. Come abbiamo visto, le Watson vengono surclassate in numero perché le Sherlock durante le generazioni si riproducono molto di più. Le Watson sono quindi in minoranza e hanno meno cibo e meno risorse a loro disposizione. Un giorno però arriva un parassita che infetta le due specie di lumaca e queste piano piano iniziano a morire. Serve una nuova combinazione genetica per far sì che una nuova lumachina nasca con un sistema immunitario adatto a sconfiggere questo nuovo parassita. Le Sherlock hanno solo un modo per cambiare i loro geni, semplicemente continuando a riprodursi, ad un certo punto si spera che arrivi una mutazione in una cellula completamente casuale che porterà ad avere questa immunità tanto ricercata. Questo processo potrebbe richiedere moltissimo tempo e a dire il vero non verificarsi mai, quindi è probabile che le Sherlock in realtà si estinguano. Le Watson all'inizio non se la passano molto bene, ma diverse lumachine con diversi geni continuano ad unirsi attraverso il sesso e creano una grandissima varietà di combinazioni. Tra queste combinazioni è probabile che ce ne sia almeno una che garantisce ad una nuova lumachina di resistere al parassita e questa combinazione verrà fuori molto in fretta.
Ben presto, infatti, la popolazione di Sherlock sarà completamente decimata, mentre la popolazione di Watson, dopo un iniziale problema, grazie alla riproduzione sessuata, riuscirà a portare avanti la specie e, a dire il vero, a ripopolare il laghetto lasciato vuoto dalle Sherlock. Insomma, il sesso serve ad assicurare che l'evoluzione proceda più spedita e a far sì che le specie che si riproducono in questo modo possano sopravvivere più a lungo e anche avere dei geni molto più vantaggiosi. Avere così pochi figli in ogni generazione però in realtà non è un problema da poco. Infatti, dopo migliaia di anni di riproduzione sessuata, ci sono alcune specie che hanno rinunciato al sesso e sono ritornate a riprodursi semplicemente da sole. Questo è perché la natura, anche nella riproduzione sessuata, in molti modi favorisce la donna rispetto all'uomo. Se pensate a una gravidanza umana, ciò che l'uomo dona è solamente la testa dello sperma, quindi il codice genetico. Tutto ciò che non è DNA viene dato dalla cellula della donna e verrà poi trasmesso ai figli. Quindi in generale la riproduzione tende a favorire le cellule femminili, in modo che siano forti, belle e molto ben curate. E questo è il motivo per cui, se gli umani sopravvivessero per 1 milione di anni, è molto probabile che gli uomini finirebbero per non esistere più e anche noi purtroppo arriveremmo a rinunciare al sesso. Ma questa è un'altra storia. Se vi interessa scoprire come mai il cromosoma Y sta lentamente scomparendo e gli uomini sono destinati ad estinguersi, fatemelo sapere nei commenti e la prossima volta scopriremo un po' di più sul futuro del sesso nel genere umano. Ciao!